In te si fa profumo anche il destino, batte la vita tua non mai vissuta dentro di me. Tic, tac, di nessun tempo. Che fa se il sole straneo non illumina queste figure da noi non sognate? Createsi dal nostro doppio orgoglio. Non conta, così sono più veraci che parvense di luci inverosimili negli scorci dell'obbligo e del caso. Tutta tu convertita nel presagio tuo, ma senza mistero. Un'irrompente verità di assoluto ti sostiene. Che fu di quell'enorme e così informe pullulare di oscuro dal profondo sotto le solitudini stellate. Le stelle, in segni di lassù, non guardano la nostra notte che non ha segreti. Resta tranquillo quel profondo buio. L'oscura eternità non è già un drago celeste. Le nostre anime conquistano non viste una presenza tra le cose. Tu inti dici terminal. Non viste auto ma per capire. Il nostro MANDATI Grazie a tutti.